Cazzo, Phoenix È vero, tu non mi conosci proprio per niente Altrimenti non mi avresti dato un anello falso Lo di mia moglie Compreso quello di distruggere la tua vita Non ho bisogno di essere falena oscura Sapevo che non eri un zio come gli altri Ora sai anche che mi... Usi la sua rabbia per accumizzare il sentimostro Grazie Grazie